Benvenuti a questo nuovo Bonjour et bienvenue appuntamento à con ce nouveau rendez-vous Puccia. avec Oggi Puccia siamo, Media. Aujourd'hui, siamo nous con il recevons dottor le Lorenzo docteur D'Antica, Lorenzo veterinario D'Antiga, qui est le chef du pediatria service de all'ospedale pédiatrie à Papa Giovanni l'hôpital Papa XXIII Giovanni di Bergamo. XXIII de Bergame. Quindi diamo il Bonjour, saluto al dottore. docteur. Buongiorno, dottore. Buongiorno a lei. Ecco, La ville de Bergame s'est a retrouvée en première Bergamo ligne dans intanto la lutte sappiamo contre le tutti che è coronavirus. stati Pouvez-vous nous uno dei dire quelle est la fronti di questa situation maintenant, pandemia. 2 mois Intanto la après le début situazione de cette com'è oggi, pandémie? 2 mesi dopo l'inizio? La situazione sta migliorando. Come Nous diceva constatons lei, une noi siamo amélioration. stati En effet, l'area notre Provence europea a été forse la zone la plus occidentale che touchée purtroppo è stata d'Europe et colpita più peut-être du monde precocemente e occidental. probabilmente anche Nous più avons été touchés en estesamente premier da et de questa façon très epidemia da étendue par cette coronavirus. épidémie de Quindi abbiamo vissuto coronavirus. le prime Nous fasi avons vécu en tra premier marzo les e prima phases degli initiales de altri cette e crise et stiamo vivendo peut-être forse prima nous degli allons altri, vivre per aussi fortuna, les anche le phases de fasi l'amélioration del en avance miglioramento par della rapport à d'autres situazione, della régions. riduzione della casistica e anche dei decessi, per fortuna. Ecco, una cosa che Je voudrais vous poser une volevo question chiederle sur è la découverte que effettivamente vous avez faite à l'hôpital de Bergame, questa scoperta c'est-à-dire che è stata la fatta découverte dal de la vostro corrélation ospedale qu'il y a di entre una le correlazione virus du fra Covid-19 il et la maladie de Covid-19 Kawasaki. e Est-ce que la vous malattia pouvez di nous en dire un Kawasaki, peu la sindrome plus? di Kawasaki. Può dirci qualcosa di più? Sì, come le dicevo, noi siamo in un Bien osservatorio sûr, quand privilegiato je che vous vede disais, nous quali avons un sono point de le vue manifestazioni del privilégié sur virus. les Non ne ha manifestations de ce soltanto una. virus La ici à manifestazione più Bergame. Ces conosciuta è la manifestations polmonite sont interstiziale, nombreuses. ma è una La malattia plus connue est estremamente la relativa. pneumonie Il bambino interstitielle, qui est une ha maladie veramente des delle adultes. manifestazioni molto Chez lievi, non l'enfant, è un cette grave problema. manifestation est très Ma légère. nella Dans notre nostra service, area nous noi avons abbiamo, malheureusement nostro la malgrado, possibilité la de voir possibilità aussi di vedere d'autres anche le manifestations altre du manifestazioni. Covid-19. E infatti, dopo circa un mese dall'inizio dell'epidemia, En effet, environ un mois abbiamo après le cominciato a début de vedere l'épidémie, des dei enfants ont piccoli commencé à pazienti se arrivare al présenter nostro aux pronto urgences soccorso avec une con una maladie qui avait les malattia che caractéristiques de la corrisponde maladie de alle Kawasaki. caratteristiche della malattia di En quelques Kawasaki. jours, le nombre de E ces patients a in pochi augmenté. giorni Sur un ci mois, siamo nous avons accorti enregistré un che questi nombre de cas pazienti erano équivalent molti au e in un nombre de cas mese que, abbiamo normalement, nous raccolto un enregistrons numero sur di 3 ans. casi che normalmente vediamo in 3 anni. Quindi per avere un'idea proprio Combien de cas concreta, quanti avez-vous casi vus avete sur un avuto in un mois? mese? 12 casi e negli ultimi Nous 5 anni avons eu abbiamo visto 12 una cas ventina sur un di mois, casi. alors qu'au Quindi cours abbiamo des 5 calcolato dernières che années, nous avons enregistré l'incidenza, une cioè il vingtaine numero de di cas. casi per Nous avons calculé que tempo, è l'incidence, circa 30 c'est-à-dire le volte nombre de cas sur quella une période degli anni précise, c'était precedenti, 30 33 volte quella supérieure à che noi celle que nous vedevamo avions prima avant dell'inizio l'épidémie. dell'epidemia. E questa malattia di Sur la base de vos Kawasaki découvertes, come pouvez-vous nous dire mai è pourquoi il y diffusa a un in lien entre Europa le piuttosto Covid-19 et la che maladie de il Kawasaki? Covid-19? Vede, la malattia di Kawasaki è una vasculite, è una malattia che causa l'infiammazione di arterie di piccolo La maladie de calibro, ma è una Kawasaki est malattia une immunologica, vascularite qui cioè provoque si sa l'inflammation che è des una petites malattia artères. dovuta a C'est une una maladie due à l'activation attivazione du del sistema système immunitaire immunitario qui touche les che vaisseaux colpisce i sanguins. vasi. Si è sempre On a toujours pensato che pensé que questa cette malattia maladie fosse pouvait causata être da un provoquée virus e par un virus addirittura in ou passato si même era par un ipotizzato coronavirus qui avait fait che son fosse apparition il causata y a da un plusieurs années. coronavirus che già era presente molti anni fa. Sapete, come sa, ci Comme vous le sono molti savez, il y a coronavirus. plusieurs types de Quindi si coronavirus. pensava già da Donc on prima pensait che fosse déjà un qu'un virus virus che pouvait aller andava ad déclencher le système accendere immunitaire il en sistema provoquant une tempête immunitario de e cytokines. causava una tempesta di citochine ed è poi il sistema immunitario a creare il danno. Questa è una C'est l'une des caratteristica di questo caractéristiques de nuovo ce coronavirus. Non coronavirus. fa male Il provoque des direttamente, dégâts ma fa à travers le male système attraverso immunitaire de son l'attivazione hôte. del sistema immunitario dell'ospite. Capisco. E Avez-vous découvert pourquoi perché cette maladie de cioè, Kawasaki l'avete touche scoperto en insomma particulier che les questa enfants? malattia di Kawasaki colpisce in particolare i bambini? Questo guardi, non lo sappiamo. Realmente non lo Nous ne le sappiamo. savons È una pas. C'est quelque osservazione chose qui a été che è stata observé fatta fin dès le début, il y a dall'inizio, 50 ans, circa 50 quand anni cette fa, quando è maladie a stata été descritta dal décrite pour la dottor première fois par le Kawasaki. È docteur stato visto che Kawasaki. l'età media è On a di 3 constaté que anni. l'âge moyen des patients est de Normalmente, 3 ans sì, molto environ. piccoli. Normalmente non ci Normalement, sono on ne retrouve pas de cas chez pazienti les enfants affetti de moins de sotto 10 ans. i 10 anni, per On ne sait esempio. pas Ma pourquoi la cette maladie ragione se per manifeste chez les cui enfants si et manifesti on ne solo sait nei pas non bambini plus non è pourquoi chiara, les come enfants ne anche non développent sappiamo pas en perché nei général bambini non si des formes sviluppano graves des malattie maladies respiratorie pulmonaires da provoquées par les coronavirus. Questi sono coronavirus. dei fattori che non conosciamo. Y Ecco, a-t-il une avete collaboration anche entre votre collaborato con hôpital et medici di altri d'autres hôpitaux paesi, ailleurs, dans d'autres pays, vu altri que la paesi maladie de dove hanno Kawasaki a sviluppato été voi constatée ovviamente aussi en questa Grande-Bretagne, en malattia di France, Kawasaki è en stata Espagne riscontrata et anche au in Francia, Portugal? Gran Bretagna, Spagna, Portogallo, insomma, in molti posti.
Guardi, il nostro lavoro iniziale è Au stato début, soprattutto nous quello avons di raccogliere analysé i de nostri façon dati, détaillée les analizzarli données in qui étaient à modo notre disposition. dettagliato. Quindi abbiamo Nous avons également repris en main studiato il des données passato précédant del à virus, l'épidémie et abbiamo nous les messo avons insieme i comparées. dati, abbiamo fatto degli esami in più su questi Nous avons aussi pazienti effectué per davantage poter d'examens et dare un nous avons fait messaggio tout cela dans le but scientificamente d'offrir des éléments robusto valables alla du point comunità de vue scientifica. scientifique In à la questo communauté mese ci scientifique. siamo soprattutto dedicati alla nostra casistica e a breve usciremo con una comunicazione scientifica che metterà a D'ici peu, nous disposizione tutte le publierons nostre une analisi, i communication nostri scientifique dati pour alla partager comunità notre scientifica. expérience. D'ora in poi però sarà molto importante mettere insieme i dati Dorénavant, il sera per avere essentiel de partager delle les données capistiche più afin grandi e d'élargir la per fare portée degli des études studi più pour mieux approfonditi, comprendre les mécanismes chiarissimi, de per cette capire di più maladie. sul perché di questa malattia. Ecco, ho un'ultima domanda molto pratica. Come lei J'ai une saprà, dernière question probabilmente pour in vous, Francia docteur. Comme vous le la savez, fine en del France, le 11 lockdown mai va commencer sarà un long l'11 déconfinement. maggio, però À la poi différence de l'Italie, en France, les ritorneremo écoles alla vont elles normalità aussi molto rouvrir très lentamente, lentement. questo è chiaro. Però Vraisemblablement, in Francia, a on differenza commencera dell'Italia, par prevede les territoires les di moins aprire touchés ancora par una volta le molto lentamente le Covid-19. scuole e En tant que probabilmente siamo in pédiatre, attesa di quel capirlo regard portez-vous sur a la partire dai réouverture des territori in écoles cui il à la lumière coronavirus è aussi de arrivato la in maniera découverte de meno ces cas de importante. la maladie de Kawasaki? Come pediatra, qual è il suo punto di vista sulla riapertura delle scuole, alla luce anche della presenza di questa malattia di Kawasaki? Guardi, voglio dire due cose, questo è molto importante quello che dice. È ovvio che noi non possiamo chiudere in C'est très important ce casa que vous dites. tutti e C'est clair anche qu'on ne i peut bambini pas hanno bisogno enfermer di tout le monde à la uscire, è molto maison. importante Les questo, enfants ont però besoin de sortir. noi Nous avons che proposé à abbiamo notre anche fatto una communauté proposta scientifique de ne alla pas rouvrir nostra les écoles comunità justement parce que nous scientifica avons con la commencé à voir les riapertura, cas de non la maladie de avevamo Kawasaki. ipotizzato la riapertura delle scuole proprio perché abbiamo cominciato a vedere questa malattia di Nous Kawasaki. avons Avevamo proposé un retour en ipotizzato classe un des jeunes reinserimento dei entre ragazzi 15 dai et 15 ai 24 ans, 24 car il anni, s'agit d'une cioè delle tranche scuole d'âge superiori e où delle le risque de università, che complication est sono una faible. fascia di De popolazione che è plus, comunque a basso cette rischio tranche di d'âge ne complicanze, développe pas la maladie de ma non sviluppa Kawasaki. questa malattia di Kawasaki. Sicuramente riaprendo le scuole si vedranno dei casi di questa malattia. Vorrei dire C'est che sûr qu'à la bisogna réouverture des pensare che se un écoles, nous assisterons bambino à une si infetta augmentation des col cas de coronavirus cette sviluppa maladie la de malattia di Kawasaki. Kawasaki. Però il rischio, diciamo, Mais je dois aumenta. préciser que Qual ce n'est è pas parce la qu'un enfant attrape le coronavirus probabile qu'il rischio? va développer Probabilmente questa nécessairement malattia che di la solito maladie de colpisce Kawasaki. un bambino su 100.000, probabilmente con il coronavirus Mais le ne risque colpisce un va bambino su augmenter. 1000 Et de quelle façon? in Cette quei maladie mesi touche normalement un enfant sur in 100 000. particolare Avec è le importante per la coronavirus, elle peut comunità toucher un scientifica e enfant medica sur sapere 1000 che questa parmi ceux malattia è più infectés. severa delle malattie di C'est Kawasaki, questa è in important que la precedenza communauté médicale sache que cette e forme de maladie coinvolge de il cuore Kawasaki est in plus modo più sévère de la même importante maladie vue dà avant spesso l'épidémie de dell'endocarditis. Covid-19. A volte ha bisogno Elle di un touche le cœur de supporto façon plus cardiocircolatorio importante. in terapia Souvent, intensiva. elle provoque des Quindi io penso myocardites. che alla riapertura Parfois, elle nécessite des inevitabilmente soins en vedremo thérapie intensive. altri casi. Penso che la Je Francia pense qu'avec la sicuramente réouverture des comincerà a écoles en vedere France, on altri enregistrera de casi nouveaux cas de di la maladie de malattia di Kawasaki, Kawasaki en proportion e au saranno nombre in d'enfants proporzione al numero infectés di par le bambini che si coronavirus. infetteranno. Il faut I traiter casi ces vanno cas de trattati in façon modo agressive, tempestivo car les e patients comunque répondent très rispondono bien bene. aux soins. Perché voglio dire, lei parlava Vous avez di parlé de miocarditi, myocardite. può Pouvez-vous lasciare nous anche dire si la maladie delle de Kawasaki peut laisser des conseguenze séquelles permanentes? rispetto a questa malattia? È noto che la malattia di Kawasaki, colpendo le arterie, On in sait que la particolare le maladie arterie de del cuore, può Kawasaki touche causare les artères. En delle particulier, elle dilatazioni peut delle arterie provoquer des coronarie, dilatations des artères degli coronaires, aneurismi delle des arterie anévrismes des coronarie coronaires qui peuvent che provoquer des possono dare problèmes à dei l'âge problemi adulte. nell'età Cela est adulta. connu depuis Questo è noto da toujours. sempre. Anche nella nostra casistica recente abbiamo un 20-30% di bambini che sviluppano aneurismi delle Parmi les cas coronarie. que nous avons Anche observés, se, environ 30% diciamo, ont la développé des guarigione è anévrismes des praticamente la coronaires. regola, Cela, même si la naturalmente. guérison est pratiquement la règle. Comunque un Mais pour les patients qui ont 20-30% été pris en sviluppa charge degli avec le aneurismi delle coronavirus, coronarie. il faut savoir que la Però maladie de per questi Kawasaki est plus pazienti grave. che Il si faut sono donc un infettati col support majeur coronavirus è du point de importante vue de sapere la che circulation la malattia è più cardiaque. grave Sinon, e on quindi peut c'è avoir des bisogno comunque di complications plus un sévères, même en supporto phase aiguë. maggiore dal punto di vista cardiocircolatorio. Altrimenti possono anche esserci delle complicanze più severe anche in fase acuta.
La ringrazio moltissimo, dottor Dantiga. Je vous remercie, docteur Dantiga, pour l'éclairage que vous nous avez apporté sur les observations que vous avez faites à l'hôpital Papa Giovanni XXIII. Je rappelle que vous êtes le chef du service de pédiatrie, justement de l'hôpital Papa Giovanni XXIII de Bergame, une ville qui s'est retrouvée en première ligne dans la lutte contre le Covid-19 et qui a subi de lourdes pertes, comme malheureusement d'autres villes dans le monde. Merci encore pour votre disponibilité. Restez sur Push Media. Bye bye et vive la démocratie. Bye bye e viva la democrazia. Grazie a lei, arrivederci.